Lo sento Lo rifaccio un'altra volta Allo, allo, allo Già molto meglio Così quasi lo faccio ancora Allo, allo, allo E ho spaccato un'altra cassa del pancia Che basta che arriva con Sei una ragazza Allora, allora, allora Grazie per il ballato Grazie per il ballato Non ti dico di aver essere Mamma ignorante Proprio io Che sono la idea della grammatica Vabbè allora Non si dice mai Non si comincia mai il discorso dicendo Allora Ho fatto dei colloqui Sono andata là e mi hanno detto Guardi, lei ha un curriculum Bellissimo Ma è troppo vecchia Ma sti vanno educati Secondo me sono vecchia E soprattutto Non dico ai prigionari Ma si dice vecchia Si dice diversamente giovane Diversamente teenager Vero, via? Noi siamo diversamente ragazze Perché chi cresce No, noi non siamo mai crescute Siamo rimasti ragazze Aspetta un attimo Allora Mia di notte mi concede alla regia Ma io non le ripeto Perché sono una ragazza Che ama l'amore E chi fa l'amore Vince Allora dai Basta le chace Non fate gli sciocchini Perché stasera È solamente un momento di festa È vero E chi fa festa Cosa fa? Si diverte Quindi Signore Signore Che cosa abbiamo voglia di fare stasera? Di piacchierare? Di fare l'amore? Di venire tutti a casa mia dopo? Tanto io posto per tutti In tutti i sensi Allora Ma dove? Vedete le righe Ma dove? A casa mia? No, allora Dipende Detta così È un pochino ambigua Quindi Diciamo che abbiamo Diciamo che Diciamo che abbiamo già dato Ecco Dopo una certa età Certe cose fanno male Anche perché adesso Le uniche righe che seguo Sono quelle dell'autostrada E ogni tanto sbando Pensate Tappazza Ma è stata di rosa Che mi dà la mano Comunque Con gli occhi poi È l'età brava Grande idea È l'età Allora Cosa ti è sembrato Della prima esibizione Di mia sorella? Nonché Sandra? Sssss Spettacolare È stata spettacolare noi Allora Possiamo si sentire Colocare la prova Bravo Sandra Schoel Grazie Allora Io devo avere un piaccio Ehi Oh Tarra Pazza Come si riuscì Ehi Cazzo un po' che faccio io Faccio la La Eh Niente Questo è che si prese La mentira Ti sei dati su visita Sono in La Niente Allora Dopo Scusate No perché Mi vogliono tutti Provare il posto Qua Mi ginocchio E ho già detto tutto E lo dico con la voce da donna Eh Ragazzi Ragazze Un bel applauso Alla nostra Ancora una volta Fantastica Sandra Schoel Alla nostra Sì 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 Sì